Nico, sono Flor. Flor, che succede? Massimo ha saputo che Delfina non ha donato nulla a sua madre. Glielo hai detto tu? Sì, gliel'ho detto. Si è arrabbiato ed è scappato. Deve essere da qualche parte. Ho paura che faccia una pazzia. Devi trovarlo, per favore. Ma sta così male? Sì, molto male. Aveva il cuore spezzato. I ragazzi stanno bene? Beh, sì, come si dice quando... È che abbiamo visto Lorenzo che baciava Delfina. Lorenzo baciava Delfina? Lei ha detto che lui la importunava. Pronto? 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 Ha riattaccato! Hai inventato tutto. Mi sono sposato per niente. Per niente. Sì, Tessa. Proprio a me. Il barista può essere ingenuo, ma non certo idiota. L'ho sempre difesa con il mio signore. Io non sapere che fare. Sono disperata. Villa essere in mano di streghe cattive. Flor essere arrestata. Come si può? Arresto domiciliare, ti rendi conto? Ragazzi, soffrire veramente ingiustamente mente. Tedesca dura come osso di pollo. E io avere tanta paura perché... la situazione essere dura come osso di pollo. Evarista, che succede? Perché avere sguardo per tutto? Sì, mia cara Greta. In questa casa è stato commesso un alto tradimento. Ma non rimarrà più segreto. Questo è sicuro. Del tuo matrimonio con Lorenzo. No! Del patto del trapianto. No! Del folletto maldestro. No, basta parlare. Malala, scappiamo immediatamente. So quello che dico. Massimo, ma che modi sono questi? Avanti. Voglio sentire tutta la verità dalla tua voce. Parla. Parla! Che cosa dovrei dirti? Ah, non lo so. Non lo so. Non lo sai? No. Voglio sentire tutta la verità dalla tua voce.
Forse così mi risulterai un pochino meno mostruosa di quanto sei. Beh, Massimo, io penso che a una moglie non... Continua pure. Io so tutto. Tutto. La tua finta malattia. La finta donazione del midollo. La tua finta fedeltà. Il tuo finto innamoramento. Parla. Ti ascolto. E sì che l'ho donato. Io avrei dato la mia vita in cambio della sua e l'ho fatto. Perché mi accusi in questo modo? Di cosa mi incolpi? Perché mi tratti così? Calmati, calmati, figliastra del mio cuore. Tutto questo dolore ti farà diventare muta, sorda, cieca e orfana. È stata Flor. È per colpa sua se hai la testa piena di dubbi e odio. Massimo, per favore, torna in te. Amore mio, tu non stai vedendo le cose come sono. Flor mi odia, vuole distruggermi. Mi ha sempre odiata, perché è stata lei quella abbandonata. Il giudice ha ragione quando l'ha descritta come una spregiudicata, una squilibrata. Massimo, se il tuo sogno di essere felice è crollato, non dare la colpa a me. Non sono responsabile del tuo cuore infranto. Chi è che mente? Chi mente, io? Tu mi hai sposato mentre eri ancora innamorato di lei. Chi è che mente, Massimo? Flora è capace di qualsiasi cosa per distruggermi. Metterà in mezzo i ragazzi, metterà in mezzo anche te. Userà chiunque per i suoi perfidi scopi. Fattene una ragione. Non so perché. Però non ti credo. No, non ti credo. Massimo, se vuoi separarti da me, separiamoci. Ma per favore, per quanto riguarda tua madre, non ti ho mentito. Guardami, Massimo. Guardami. Va bene, ho mentito. Ho mentito. Perché non l'ho fatto solo per lei. L'ho fatto anche per me. Perché ti amo. Massimo, amore mio, eri lì anche tu. Hai visto la clinica? Hai assistito all'intervento? O no? Hai visto tua madre moribonda e poi di colpo riprendersi? Se non le ho donato io il midollo, chi è stato a farlo? L'unica cosa che voglio sentire è una confessione. Se non è così, non voglio altro. Cosa vuoi, che menta? È questo che vuoi? Voglio che tu mi dica la verità. Voglio solo che tu mi dica quello che è successo veramente, altrimenti divento matto. Ma ti rendi conto di quello che stai dicendo? È una follia. Secondo te io avrei costruito una clinica e chiamato degli attori dicendogli tu fai il medico e tu fai l'infermiera? Ma come avrei potuto fare una cosa simile? Io non lo so. Non posso aver fatto nulla del genere. L'hai fatto. Aspetta, tranquillizzati, calmati, ti prego. No, aspetta, per favore, devi calmarti, rifletti. Adesso va. Aspetta, lascia che ti spieghi. Massimo, tu vuoi convincerti che sono una cattiva persona? Ma ti giuro che non è così! Perdonami, Flor. Perdonami. Ma come ho potuto essere così stupido?